un po' di classificate e vediamo un momentino come va speriamo di avere un gruppo buono non si riesce a smolare di bronzo e allora e allora oh togli della pipina della lobina che scelgo di bello devo giocare un po' vabbè adesso gioco per causare però non si riesce a smolare storia per i reietti bene non ci sa neanche che cazzo è il tank il tank è facoltativo è pronto all'azione la luce non abbandona nessuno si mi sa di si si va di doppio tank va tanto è un semi più che un tank no un bar natale è un'altra è un'altra che si va di più e la luce è un'altra è un'altra che puoi più forti? vabbè, è uguale un piripino serve è uguale è uguale è uguale è uguale lui no questo sì che ne aveva partito l'immagine Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 5, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 6, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 6, 4, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 6, 4, 1, che la battaglia cominci! 6, 4, 1, che la battaglia cominci! 6, 4, 1, che la battaglia cominci! 7, 5, 3, 2, 1, che la battaglia cominci! 7, 5, 2, 1, che la battaglia cominci! Sì, è veramente fantastico. Sì, è quel fiamme. Ah, l'uomo dei nostri morti è andato. Sì, sì. Vediamoci da fare. Sì, è stata una morte rapida a questo eroe. Sì, è una liberazione dell'uomo. Sì, è un problema. Sapevo che mi telefonavano poi a rompere i coglioni. Ehm... Rolto. Non so, l'ho detto. Sì, lo so, l'ho detto. Ma è il fiamme! È il fiamme! No. Non lo so, dimmi. Sì? Dimmi! Ma sei con la macchina oppure no? Sì, non lo so. Eh, ma dobbiamo scaricare anche il pellet, se no dove carichi giù io. Sì. Allora... Si è avvenuto, mi sento che io ho lesionato. Allora... Va bene... Ok. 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 Grazie. Aspetta la destra. Allora... Fuma di vittoria Scegli il talento C'è il talento Scegli che gli altari esaltano Sì Torna in azione appena vuoi M***e sono più a danno State a pezzi questo forte Ah colosso ha preso Sono rimasto sfruttato Farò terra bruciata No E' un affare Cazzo di affare maledetta e cosi Cazzo di affare maledetta Cazzo di affare maledetta e cosi Cazzo di affare maledetta e cosi Cazzo di affare maledetta Cazzo di affare maledetta e cosi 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 è finita che gioco di merda e sono a 3 un'altra volta uno schifo della madonna vaffanculo la mia per quel thalassa e questa è la mia che è l'azienda è finita per quel thalass il tuo thalass rendi forte E' un carlino, è un carlino cazzo per la ferie Aiuto Dove per otto a brinca cazzo E' un carlino cazzo Basta A presto